Novecento di Alessandro Bricco Tutta quella città Non se ne vedeva la fine La fine, per cortesia Si potrebbe vedere la fine E il rumore Su quella maledettissima scaletta Era molto bello, tutto E io ero grande Con quel cappotto Facevo il mio figurone E non avevo dubbi Era garantito Che sarei sceso Non c'era problema Col mio cappotto blu Primo gradino Secondo gradino Terzo gradino Primo gradino Secondo gradino Terzo gradino Primo gradino Secondo gradino Non è quel che vidi che mi fermò È quel che non vidi Riesci a capire Riesci a capire Fratello È quel che non vidi Io cercai Ma non c'era In tutta quella sterminata città C'era tutto Tranne C'era tutto Ma non c'era una fine Quel che non vidi È dove finiva tutto quello La fine del mondo Ora tu pensa Un pianoforte I tasti iniziano I tasti finiscono Tu sai che sono 88 Su questo nessuno può fregarti Non sono infiniti Loro Tu sei infinito E dentro quei tasti Infinita è la musica che puoi fare Loro sono 88 Tu sei infinito Questo a me piace Questo lo si può vivere Ma se tu Ma se io Salgo su quella scaletta E davanti a me Ma se io salgo su quella scaletta E davanti a me si srotola Una tastiera di milioni di tasti Milioni e miliardi Milioni e miliardi di tasti Che non finiscono mai E questa è la vera verità Che non finiscono mai E quella tastiera è infinita Se quella tastiera è infinita Allora Su quella tastiera non c'è musica Che puoi suonare Ti sei seduto sul seggiolino sbagliato Quello è il pianoforte su cui suona Dio Cristo Ma le vedete le strade Anche solo le strade Ce n'erano migliaia Come fate voi laggiù a sceglierne una? A scegliere una donna? Una donna? Una terra che sia vostra? Un paesaggio da guardare? Un modo di morire? Tutto quel mondo Quel mondo addosso Che nemmeno sai Dove finisce? E quanto ce n'è? Non avete voi paura Di finire in mille pezzi solo a pensarla Quell'enormità Solo a pensarla A viverla? A viverla Io sono nato su questa nave E qui il mondo passava Ma a duemila persone per volta Ed i desideri ce n'erano anche qui Ma non più di quelli che ci potevano stare tra una prua e una poppa Suonavi la tua felicità Suona tastiera che non era infinita Io ho imparato così La terra Quella è una nave troppo grande per me È un viaggio troppo lungo È una donna troppo bella È un profumo troppo forte È una musica che non so suonare Perdonatemi Ma io non scenderò da questa nave Al massimo Posso scendere dalla mia vita Perdonatemi Perdonatemi Perdonatemi